amica? Mia cara, come stai? Non bene, padre. Mi sento soffocare dalla vergogna. Hai fatto qualcosa per cui provi rimorso? Lei sa perché sono qui. Perché sono sempre qui. Non per Il Signore sa, il Signore vede. Non portare pudore per lei. Quando la vedo uscire di casa, mi sento strozzare con le mie stesse viscere. Perdono ogni giorno a mia madre, ma lei continua. Io non capisco. Calmati, Maricchia, ti prego. Le tue lacrime non purificheranno quello che già è puro, e tu lo sei. Adesso parlami delle cose felici, delle gioie che ti regalano le giornate. Ho saputo una cosa. Lo Cosa? sai benissimo, tu e Nanni. Sì, è strano come lui mi abbia accettata. Come lui mi guarda e mi parla. Anche prima di andare a vivere assieme, lui sapeva di che ero figlia, ma non si è fatto problemi. E dice di amarmi. Amalo, Maricchia. Amalo, perché lui ti ama per quello che sei e non perché sei la figlia. A proposito, dov'è adesso tua madre? Sta arrivando. Allora, mio Nanni, sei ancora indeciso? Non mi rispondi, mi ignori così. Sai che sei il primo uomo a cui ho insistito a fare la corte. Tu sei bello, misterioso. Sei il primo uomo che trovo indeciso su cosa fare con me. Io non sono indeciso. Ti ho già detto di no. No, non è vero. Tu lo fai apposta, io li conosco. Conosco pure me. Io amo tua figlia, non te. È già da un po' che ti osservo, Lupa, e vedo come ti comporti nei miei confronti, e come ti comporti anche con Maricchia. Lei piange e si dispera per te, misera. Ringraziami, Lupa. Perché tua figlia non sa di come cerchi di azzannare pure me. E se continui, lo giuro sul Padre Eterno, io glielo dirò. Come osi, sporco contadino? La leva deve averti danneggiato la testolina, eh? Come osi rispondermi così? Io mi sono sacrificata perché tu e Maricchia andaste a vivere insieme. Io per prima ti ho visto. E io per prima mi sono venduta il cuore per te. Ed è questo il ringraziamento? Tu, feccia, sporco Giuda, amami. Amami! Mamma! Amami! Mamma, no! Amami! Amami! Ti prego.
rimasto solo tu. Ti sono mancata. Lasciami stare. Che c'è? Ancora ripensamenti per l'altro giorno? Lo sai perché sono qui? L'altro giorno ho notato come mi guardavi, come mi sgridavi. Sembravi un padre premuroso, preoccupato per la sua bambina. Smettila, sei disgustosa. Smettila tu di fingere. Io lo so cosa vuoi in fondo. So quello che Maricchia non può darti, quello che tu vorresti. Smettila tu. Hai rischiato fin troppo nei giorni scorsi, non ti pare? Non quanto voglio rischiare oggi. Ti prego, vattene. Non farmi questo. Ti toccare da me. Avvicinati ora. Odorami. Senti il mio profumo. Che ti succede? Che cosa abbiamo fatto? Che cosa ho fatto? Ciò che è stato non può accadere. Tu non puoi rinnegarmi così. Tu ancora mi desideri. Mi brami. Mi ami come io amo te. Tu sei crudele. Non hai anima. Non tornare più qui. Lasciami in pace. Lasciami in pace! No! Tu non puoi descrivermi. Tu non puoi scacciarmi via da qui, da te! Tu hai la morte negli occhi! Vattene! Io amo tua figlia! No! No, tu ami me! Tu ami me e niente ci dividerà! Niente, nessuno! Ti basta con tutto questo amore, eh? Seguo andei perdido vaguei longe, longe do meu Salvador, mas da glória desceu e seu sangue verdeu para salvar um tão pobre pecador. Foi na cruz onde dia eu vi meu pecado castigado em Jesus. Foi ali pela fé que meus olhos abri e eu agora me alegro em sua luz.